purtroppo, ma ricordiamo qui sul palco, terzo posto per Gianmarco Nardin, Francesco Caristi secondo posto e primo posto per Gianmarco De Santi. Gianmarco Nardin, terzo posto Francesco Caristi, secondo e primo posto Gianmarco De Santi. Complimenti ragazzi, foto di rito. E c'è anche la classe Levi, la classe femminile, sul palco Giulia Vitti, Beatrice Gargani e Eleonora Ambrosi. A Caristi, De Santi e Nardin. Grazie Ledi, terzo posto per Giulia Vitti, secondo posto per Beatrice Gargani, primo posto per Eleonora Ambrosi, le rappresentanti femminili per la loro razziale. Complimenti ancora Giulia Vitti, terza classificata, Beatrice Gargani seconda e prima Eleonora Ambrosi. Complimenti ancora a queste splendide ragazze, grazie ancora. Grazie anche a Ubaldo Mastro Pietro che ha premiato le categorie della sua specialità del motocross.